Il concerto è finito, è stato un piacere, buonanotte. Ho finito il sudoku, lei conta i soldi, si toglie l'orologio, si increma le mani, fin sui polsi. Ha una collana di perle finte, una parrucca impeccabile, lo smalto rosa sulle dita dei piedi. Non è granché di viso, ma ha un corpo da 200 metrista, non la considero una mignotta perché ha 300 euro nella borsetta. Ma del trolde ho fatto il sudoku semplice, adesso passo al medio, ma che lunga è questa galleria. Entra un drago come uno spiega senza radio, un duetto senza la mitologia. Fatti scopare puttana, 30 sono troppi, chiamo le guardie questa vita dentro un paeno, dentro un paeno, dentro un ponte. È troppo facile fare il sudoku, è troppo difficile morire in galleria, è troppo scomodo un catamere di trago, è troppo bello vederti andare via. Dalle mie canzoni senza nostalgia. Ma che cazzo sta a fare? Ma che cazzo sta a fare? Ma che cazzo sta a fare? Es per favore? Mi peccato mi cos'uno, son me. Amen